ciao e benvenuto su groove of the day il brano che ti propongo oggi è dei meters storica funk band di new orleans il titolo del pezzo è fire on the bayou e lo puoi trovare nell'album del 1975 che porta lo stesso titolo alla batteria con loro un grandissimo joseph zigabu modelist se non conosci questo musicista vai ad ascoltarti un pochettino i lavori che ha fatto perché scoprirai un drumming veramente interessante ed originale più avanti affronteremo altri groove di zigabu nel frattempo divertiti con questa fire on the bayou come sempre nelle notte sotto il video ti lascio il video a link sia per ascoltare il brano originale dei meters sia per poterti scaricare la trascrizione che ti ho fatto di questo groove iscriviti al canale divertiti alla prossima ciao ciao